Salve a tutti ragazzi, io sono Roby Rocks e benvenuti nel mio studio, benvenuti qui sul mio canale. Oggi voglio parlarvi del Sony Cake Pocket Master. Sicuramente non è la prima volta che ne sentite parlare e sicuramente non è il primo video che vedete, ma parliamone anche qui su questo canale a modo mio, cerchiamo di capire che cosa fa, che cos'è questo piccolo oggettino. Beh, il Pocket Master di Sony Cake è sostanzialmente un multieffetto digitale. Caratteristiche per così dire peculiari di questo prodotto è la sua compattezza. Infatti vedete, è veramente molto piccolo, sembra una calcolatrice, è grande quasi quanto uno smartphone, anzi forse uno smartphone è anche più grande, quindi veramente molto piccolo. Al suo interno però presenta tutta una serie di caratteristiche e di funzioni che lo rendono molto versatile e anche completo, perché presenta un looper, presenta una drum machine, ovviamente tutta una serie di effetti, quelli più caratteristici, quindi dai riverberi ai delay, chorus, distorsori, compressori, equalizzatori, chi più ne ha più ne metta. Poi abbiamo anche tutta una serie di simulazioni di amplificatori e cassa, e in più possiamo anche importare i profili realizzati con i sistemi NAM e anche Impulse Response esterno, quindi praticamente un oggetto molto piccolo, molto compatto, come vi dicevo, ma che sostanzialmente ha tutto quello che normalmente troveremo in sistemi di fascia alta. Poi naturalmente attenzione ragazzi, è giusto dare a Cesare quel che è di Cesare, parlando di qualità, parlando anche di potenza di calcolo, di possibilità di collegamenti, quindi di routing. Ovviamente un sistema costoso come potrebbe essere un Quad Cortex, come potrebbe essere un Fractal Axe FX3, che costano migliaia di euro, ovviamente siamo in un altro livello, quindi cerchiamo ovviamente di essere consapevoli: pesi massimi con i pesi massimi, pesi medi con i pesi medi e pesi leggeri con i pesi leggeri. Questo è un sistema digitale molto economico, oserei dire più che entry level, perché stiamo intorno ai 50-60 euro, però la sua grande caratteristica è proprio quello di essere pocket, di essere tascabile, lo possiamo portare in giro. E fra l'altro la cosa bella è che funziona a batterie, quindi abbiamo delle prese USB che ci permettono di ricaricare la batteria al litio interna, ma poi per utilizzarlo lo possiamo benissimo utilizzare per conto nostro. Ci basta tenere premuto il pulsante e farlo partire e voilà che lui si accende e parte. Quindi lo possiamo utilizzare sicuramente in casa, se vogliamo esercitarci senza disturbare magari la moglie o i figli che stanno dormendo. Lo possiamo utilizzare come sistema di backup, qui in Italia si dice muletto, quindi quel sistema che magari il nostro sistema principale per qualche motivo ci lascia a piedi. Ecco che magari con un sistema del genere, ok, non avremo lo esatto e stesso identico suono, ma portiamo a casa la serata, quindi con 50 euro potrebbe essere il salvagente, capito? Quindi in realtà di casi d'uso ce ne sono parecchi, sicuramente per lo studio, per il divertimento silent, perché ci colleghiamo con le cuffie e siamo a posto, ma potrebbe anche essere un sistema, perché no, che può prendere il posto del nostro sistema principale qualora dovesse essere necessario. Prima di farvi vedere come si utilizza, è veramente molto semplice, volevo darvi qualche specifica, quelle magari più salienti che interessano a noi chitarristi. Allora, innanzitutto, dal momento che si tratta di un sistema digitale, ecco, la conversione digitale, quindi la qualità, l'elaborazione avviene in 24 bit 4400 kHz. Ecco, si pensi a sistemi più professionali, quali per esempio un Fractal o un Quad Cortex, tanto per dire alcuni, lavorano a 24 bit 48 kHz, quindi è un passo sicuramente leggermente più elevato, ok? In termini di definizione audio, in termini di risoluzione, chiamiamola così, come frequenza di campionamento più alta è, naturalmente meglio è. Qui siamo intorno ai 24 bit 44.100 Hz e siamo sostanzialmente a livello di
ampero, a livello di Moore, quindi tutti quei prodotti di fascia medio-bassa, quindi entry level, che attenzione non significa che suona male, significa solo che è un sistema più contenuto, non solo di dimensioni ma anche di prezzo. Ecco, abbiamo un rapporto segnale-rumore di 103 dB. Ecco qua, attenzione, è un pochetto rumoroso, poi dipende sempre che effetti utilizziamo, quanta distorsione usiamo, come concateniamo gli effetti della catena, ma soprattutto come regoliamo i livelli di input. Di base 103 dB come rapporto segnale-rumore rispetto ad altri sistemi della sua categoria è leggermente più rumoroso, ma il fatto che abbia una batteria interna e può funzionare per conto proprio, quindi completamente isolato da una ovviamente alimentazione elettrica, lo rende al contrario molto silenzioso, perché si evitano di avere loop di massa o problemi con la messa a terra. Naturalmente, come ormai tutti i sistemi digitali di questo mondo, piccoli o grandi che siano, può funzionare anche come scheda audio USB. Quindi se noi lo colleghiamo al nostro computer, e attenzione, se siete utenti Windows, ricordatevi di installare prima i driver, lo possiamo utilizzare come scheda audio. Quindi lo possiamo utilizzare per registrare quello che stiamo suonando nel computer e per riprodurre dal computer, che ne so, una backing track o qualcos'altro. Ecco, attenzione, in questo caso, nel caso di registrazione, nel caso di utilizzo del Pocket Master come scheda audio, per così dire, la qualità si abbassa, non sono più 24 bit 44.100 Hz, ma sono 16 bit 44.100 Hz. Questo significa che il processamento interno è leggermente più elevato di quello poi effettivo che viene inviato tramite USB al computer, quindi attenzione, tenetene conto. Come vi dicevo, e vedrete tra un attimo, al suo interno abbiamo anche tutta una serie di effetti, ne abbiamo oltre 100 tra riverberi, delay, chorus, distorsori. Oltre a questi abbiamo anche 20 amplificatori per chitarra e un paio di amplificatori per basso. Tutta questa cosa naturalmente può essere combinata insieme per creare un nostro preset. Bene, come preset ne abbiamo a disposizione 100, 50 sono preset di fabbrica, altri 50 sono preset dell'utente. Oltre a questo abbiamo altre funzioni interessanti, che tra una delle più importanti e che lo ha reso famoso, la possibilità di caricare i profili NAM. Ne possiamo caricare un massimo di 5, quindi non tantissimi, però sicuramente è una bella cosa. E la stessa cosa dicasi anche per gli impulse response, ne possiamo caricare esternamente fino a un massimo di 5. Oltre a tutto questo abbiamo un loop station, quindi praticamente un looper fino a un massimo di 20 secondi e una drum machine con 99 pattern ritmici. Naturalmente non manca l'accordatore. Diamo un'occhiata alle connessioni. Il Pocket Master è completamente libero sui lati, tranne che nella parte frontale, dove troviamo un input per la nostra chitarra e un output di tipo stereo, quindi possiamo uscire sia con le cuffie, oppure nel caso volessimo collegarci ad un mixer oppure ad una scheda audio, dovete fare come faccio io. In questo caso io utilizzo un comunissimo cavo ad Y. Poi abbiamo due connessioni USB di tipo C, dove questa serve per connetterci al computer, quindi per poter utilizzare il manager da PC, mentre questa, con il simbolo del fulmine, serve per caricare la batteria. Qui di fronte abbiamo semplicemente due pulsanti e un unico encoder che può essere ruotato e premuto. È giunto quindi il momento di suonare e provare a vedere come funziona. Quindi per prima cosa prendo la mia chitarra e mi collego nell'input.
Poi prendo il mio cavo ad Y che ho già provveduto a collegare alla mia scheda audio e lo collego nell'output. Voilà, tutto è collegato, non devo fare altro che accendere per cominciare a suonare. Quindi per accenderlo premo e tengo premuto per qualche secondo l'encoder. Qui mi compare una schermata di conferma, è un sistema di sicurezza per evitare che il Pocket Master si accenda accidentalmente. Gli do ok ed ecco che il Pocket Master si accende. E voilà, siamo pronti. Attenzione, la bella cosa è che è tutto quanto gestibile da qui. Naturalmente posso avanzare e retrocedere tra i preset utilizzando questi due pulsanti qui, quindi li posso usare sia con le mani, ma perché no, visto che è un sistema che può stare benissimo anche in pavimento, posso utilizzare questi proprio come foot switch, quindi con i piedi. Inoltre, se li premo insieme una volta, compare l'accordatore, premendoli di nuovo questo scompare. Se premo e tengo premuti entrambi contemporaneamente per un paio di secondi, ecco il looper, quindi questo può essere utilizzato per registrare, ricordo, fino a un massimo di 60 secondi per uscire di nuovo. Quindi queste sono le funzioni che è possibile fare nella schermata principale con questi due pulsanti. Attualmente il volume di uscita è 0, quindi se suono non sentirò niente. Per alzare il volume di uscita non devo fare altro che ruotare l'encoder, in questo caso me lo porto al massimo, 100%. Naturalmente possiamo entrare anche nel menu di editing, quindi premiamo e teniamo premuto per qualche secondo sempre il solito encoder. Ci compare questa schermata. Qui abbiamo effects, quindi la possibilità di modificare gli effetti della nostra catena. Settings sono i settaggi globali, drum machine e poi shutdown, che serve per spegnere il Pocket Master. Se vado su effects e confermo premendo una volta, ecco che entro dentro nella catena effetti, dove con l'encoder vado a modificare i parametri che vediamo in alto, mentre con i pulsanti destra e sinistra mi sposto tra gli effetti. Ad esempio, il primo è un noise gate, il secondo è un FX1, il terzo vedo che si tratta di un overdrive ed è acceso. Posso naturalmente spegnerlo andando a selezionare il parametro on e premere su off. Questo in questo caso viene utilizzato come booster. Provo a spegnerlo per modificare ad esempio l'amplificatore che si trova subito dopo. Vado nell'effetto successivo della catena, quindi vado su amplificatore. In questo caso è acceso perché se voglio posso spegnere la simulazione di amplificatore. Mi sposto sul modello tipo questo qua, Bog XT, quindi evidentemente è un Bogner, e lo cambio con qualcos'altro. Per esempio mi metto un Tweed Deluxe, quindi presumibilmente un amplificatore Fender Tweed pulito. Benissimo, confermo la scelta sempre premendo il solito encoder, mi sposto poi negli altri parametri, ad esempio abbiamo gain, tono, volume. Per esempio voglio un tono più chiaro, quindi schiarisco un po' il tono, aumento un po' il gain. Passo all'effetto successivo, per esempio abbiamo la cassa, quindi questa è la simulazione di cabinet. Anche in questo caso, invece di un Bogner 4x12, seleziono qualcos'altro. Potrei scegliere per esempio vediamo un po', Tweed 2x12, sarebbe praticamente la sua. Confermo.
Benissimo, anche qui abbiamo il controllo del volume. Passo all'effetto successivo, abbiamo un equalizzatore. L'effetto successivo, per esempio, abbiamo un FX2. Proviamo ad accenderlo e qui abbiamo la possibilità, qui di fianco, di scegliere che cosa. Quindi abbiamo analog chorus, B-chorus, flanger, phaser. Proviamo un phaser. Proviamone un altro, proviamo, che ne so, un chorus. Piccola interruzione, io vi invito a fare un salto sul mio sito www.robyrocks.it, dove troverete i preset, le patch, i profili, gli impulse response che io realizzo per i vari sistemi digitali. Troverete inoltre anche materiale gratuito, i video tutorial gratuiti e anche i link alle masterclass, ai corsi che io realizzo. Grazie. Naturalmente, come tutti gli effetti, anche questi possono essere regolati con il rate, la depth, il tone, ma voglio farvi notare questo parametro move che permette ad alcuni effetti, non tutti, di essere spostati nella catena. Come potete vedere, sto spostando il chorus avanti e indietro rispetto all'ordine. Quindi ad esempio, se volessi utilizzare questo FX2 come un compressore, eccolo qui, comp 1, io di solito i compressori li utilizzo all'inizio, prima dell'amplificatore, premo su move, me lo sposto magari all'inizio, appena dopo il noise gate, e confermo la scelta. E così via, naturalmente anche con gli altri effetti come delay e riverbero. Ebbene, abbiamo fatto tutte le modifiche. Supponiamo abbiamo creato il nostro suono, abbiamo regolato riverbero e delay come ci piace, adesso dobbiamo salvare quello che abbiamo fatto, perché sennò altrimenti verrà perduto. Quindi per salvare il tutto semplicemente usciamo dalla modalità di editing premendo questi due pulsanti insieme e sarà proprio il Pocket Master che ci dirà: vuoi salvare le modifiche che hai fatto? E noi possiamo scegliere se cancellare o dargli ok. Gli diamo ok. Anche qui ci chiederà dove vogliamo salvare, in che locazione e che nome gli vogliamo dare. In questo caso, per semplicità, io lascio pure lo stesso nome che c'era prima e premo su save ed eccolo qui, preset 01 Pocket Master. Naturalmente potevo averlo salvato in un'altra locazione con un nome completamente diverso. Stupendo il fatto di poter fare editing, creare il nostro suono direttamente on board, senza bisogno di editor, senza bisogno di PC, tra l'altro senza neanche bisogno di energia elettrica perché sto andando a batterie, ma abbiamo la possibilità anche di collegarlo tramite Bluetooth ad uno smartphone e utilizzare lo smartphone come editor, se ci troviamo meglio così. Naturalmente innanzitutto bisogna fare il pairing, quindi bisogna attivare il Bluetooth all'interno del Pocket Master. Premiamo per qualche secondo l'encoder, andiamo su settings e da setting posizioniamoci su BT, che sta per Bluetooth, e premiamo di nuovo l'encoder per attivare il Bluetooth. Dunque prendiamo il nostro smartphone, cerchiamo l'applicazione scaricabile Sonic Link e siamo pronti. Aspettiamo un attimo che trovi il Pocket Master, eccolo lì, lo selezioniamo, Connect Device, ed ecco che il nostro Pocket Master è connesso al nostro smartphone e lo possiamo gestire da qui. Il menu praticamente è lo stesso. Quindi su queste tre lineette abbiamo le impostazioni globali, vale a dire il volume e la connessione con il Pocket Master. Possiamo anche rinominarlo, possiamo disconnetterlo anche. Qui abbiamo l'elenco di tutti quanti i 100 preset
presenti e memorizzati dentro a Pocket Master, e possiamo cambiare preset semplicemente premendo con queste due freccette destra e sinistra. Naturalmente ricordiamoci che la connessione è a doppio senso, quindi se io mi sposto da qui, tutto quello che faccio qui si ripercuote istantaneamente, e lo vedo, sullo smartphone e viceversa. Qui naturalmente abbiamo tutta la nostra catena effetti, quindi andando a selezionare delay possiamo modificare i parametri del delay, scegliere il tipo di delay che vogliamo, come avevamo fatto ad esempio anche nel chorus, e dunque l'editing del nostro preset avviene tutto completamente da qui. E naturalmente ricordiamoci che una volta che abbiamo fatto tutte le impostazioni del caso dobbiamo salvare premendo sul disco che vediamo qui. Anche qui possiamo scegliere lo slot di locazione e il nome da dare al nostro preset. La cosa bella dell'editor è che possiamo inserire i nostri impulse response e i nostri profili NAM. Vediamo innanzitutto come inserire gli IR. Naturalmente clicchiamo qui sulla cassa e invece di scegliere una delle casse di fabbrica messeci a disposizione da Pocket Master, selezioniamo Import IR. Qui si aprirà naturalmente il cloud, quindi la memoria condivisa che abbiamo per esempio con il nostro computer, o magari la memoria interna del nostro smartphone, e se abbiamo dei file salvati in una di queste due locazioni li possiamo importare all'interno del Pocket Master. Ad esempio io qui mi dirigo sulle mie cartelle che ho nel mio cloud, vado alla ricerca della cartella NAM e IR Roby e mi carico uno dei miei IR, per esempio questo qui. Vedete, ho 5 slot disponibili dove salvare il mio IR, scelgo questo qui e gli do import. Ora il mio impulse response non è attivo, è semplicemente stato importato, vale a dire memorizzato nella memoria del Pocket Master, e sarà dunque disponibile per tutti i miei preset. Lo dobbiamo selezionare, quindi seleziono il tipo di cabinet e scelgo la modalità User IR. Ed eccolo lì, lo troviamo il primo in alto, RR412 Marshall, e gli do OK. Ed ecco che ho importato il mio IR. Vediamo ora come importare i profili NAM, ed è esattamente identico, però attenzione, una particolarità: in Sonic Cake Pocket Master quando carichiamo un profilo NAM viene automaticamente disattivato il blocco cabinet. Questo significa che i profili NAM che possiamo importare in Pocket Master sono solamente quei profili che includono anche la simulazione di cassa. Sì, perché dovete sapere che i profili NAM possono essere di vario tipo, ci possono essere profili di pedalini, ci possono essere profili solo della testata e profili ad esempio di tutto quanto, testata e cassa. Dal momento che il Pocket Master mi disattiva il cabinet, sono costretto a utilizzare per forza di cose quelle profilazioni che comprendono già il cabinet. Quindi clicco su amplificatore, scelgo invece di Basic, che è la selezione di amplificatori inclusi in Sonic Cake, scelgo la modalità Clone. Ebbene, qui Import Clone, esattamente come ho fatto per l'Impulse Response, e scelgo uno dei miei profili. Ad esempio io scelgo questo Robbie Rocks Plexi 20 watt. Scelgo di inserirlo in uno dei 5 slot disponibili, lascio sul primo e clicco su Import. Non abbiate fretta, ci vuole un po' di tempo. Ebbene, il profilo è stato importato ed è anche stato selezionato, quindi proviamo a sentire.
quindi che cosa dire di Sonic Cake Pocket Master? Allora, diciamo che fra tutti i prodotti che realizza Sonic Cake, secondo me questo è il più riuscito. Non dico che sia meglio o che sia peggio, perché ovviamente la Sonic Cake produce pedalini, produce sistemi digitali completi, produce anche questo, quindi naturalmente ognuno di noi sceglie il proprio prodotto in base alle proprie esigenze. Si fa fatica a dire cosa è meglio, cosa è peggio, necessità diverse per naturalmente utenti, clienti diversi. Però devo dire che si fa spesso l'errore di pensare che un prodotto economico sia un prodotto qualitativamente scarso. Questo è un prodotto che costa 60 euro ed effettivamente è un prodotto economico, ma non per questo è un cattivo prodotto, anzi secondo me è veramente un buon prodotto. Poi dipende ognuno di noi qual è il suo standard, come siamo abituati, ok? Però se pensiamo che con 60 euro abbiamo un looper, abbiamo l'accordatore, abbiamo la drum machine, abbiamo tutta una catena effetti, abbiamo la possibilità di utilizzarlo come scheda audio, caricare IR, caricare profili NAM, utilizzarlo a batterie, effettivamente è molto concorrenziale. Poi naturalmente chiaro, se lo mettiamo a confronto con ad esempio un Tonex, con un Dime Head NAM Player, con un Kemper, con un Quad Cortex, che naturalmente sono prodotti di più alto lignaggio, ovviamente questi sono confronti da non fare, perché stiamo parlando di due pesi e di due misure. Se comunque siete interessati a un confronto, io vi invito a dare un occhio al confronto che ho fatto io tra il Sonic Cake, ad esempio l'ho confrontato con il Valeton GP5, che siamo lì, l'ho confrontato con il Sonulab Stomp Station, con il Tonex One, quindi tutti i prodotti compatti e diciamo così più o meno economici. Andate a vedervi questo video qua, così vi fate un po' un'idea. Diciamo che comunque qualche difetto ce l'ha, perché io ho riscontrato che a volumi elevati, quindi se tiro su bene il volume in modo da poter sentire bene, ci sono certi artefatti digitali che invece nel profilo NAM originario non c'erano. Questo perché, e voglio ricordarlo, il profilo NAM che utilizza lui sono profili che carichiamo noi, che possiamo aver realizzato noi o scaricato ad esempio da Ton 3000, quindi magari profili di altissima qualità, ma lui per poter gestirli, dal momento che i profili NAM sono molto pesanti, richiedono molta potenza, un processore molto grande, lui che cosa fa? Lui li riconverte in un suo formato proprietario più snello, più leggero, sostanzialmente come prendere un file WAV pesante e convertirlo in MP3, o prendere un file TIFF e convertirlo in JPEG. Sono dei file compressi che comunque c'è una perdita di informazione. Ecco, anche qui il profilo NAM che carichiamo viene degradato, e personalmente, avendo fatto tutte le prove del caso e avendo proprio fatto quel video che vi dicevo prima, ho riscontrato che c'è un notevole degrado, quindi non aspettiamoci che la qualità sia ai livelli ovviamente del NAM Player. È accettabile però, perché ricordiamoci sempre che per 60 euro, devo dire, tanto di cappello. Diverso sarebbe stato se mi chiedevano 300 euro per questa cosa qua, quindi le mie considerazioni vengono fatte anche in base naturalmente al prezzo di vendita, quindi per 60 euro direi che ci siamo perfettamente. Detto questo ragazzi, fatemi sapere le vostre opinioni, se lo utilizzate, come vi trovate, ma soprattutto a tutti quegli utenti che magari erano indecisi nell'acquisto, io mi auguro che questo video sia servito a poter trarre le loro personali considerazioni e conclusioni, se può essere o non può essere l'acquisto che fa il caso loro. Detto questo, io vi invito a lasciare un like, iscrivervi al canale, cliccare sulla campanellina, aiuterete questo canale a crescere e io vi ringrazio sin da ora. Inoltre fate un salto sul mio sito www.robyrocks.it, dove trovate gli impulse response che io realizzo, i profili, i preset, i collegamenti, i link ai vari corsi, alle varie masterclass. Dateci un occhio. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima. Ciao!